Forza ha una ragione, cara! Tutti sanno che il leopardo perde il pelo, ma non il vizio! Esattamente! Pura e semplice genetica! È inevitabile per questo piccolo cucciolo diventare un crudele... Via! Sciò! Vattene! Dunque... Dov'era rimasto? Ah sì! È inevitabile per questo piccolo cucciolo diventare un crudele... E brutale! Svezzila! Ma cosa sta dicendo? Questo cucciolo è adorabile! Dobbiamo tenerlo! Non è il più bello del mondo, è così carino!